ecco che arriva l'uomo burba ecco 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 il burba ecco a caso vai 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 scendessi ecco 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 fabio fabio vai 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 fa come quando fai l'amore con la isa dai su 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 tutto su tutto i love you burba go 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 le braghe ci riprova il gendarme ci riprova non è convinto della sua prestazione dai massimo dai massimo ma ancora non ce la fa ancora non ce la fa come quando nelle sue prestazioni sessuali la sua partner gli dice su tutto spingi spingi dai che ce la fai dai su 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 e allora lui prende la rincorsa fa rombare il motore grida vendetta grida vendetta ecco ecco infervorito inverinato il kamikaze si riprova avanti tutta ma ancora non riesce nella sua opera approvato in seconda adesso proverà in quinta si rinuncia demorde all'operazione c'è un perdente non ce la farà non ce la farà bagnala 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 un po poi spingi forte ma dal sud e traverso e te continui e devo spiegare ieri retro e spingi spingi indietro sceglierà la via più semplice più facile che buoni tupidi